In fondo, alla secco, vai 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 vai, destra, sinistra, tutto libero ragazzini, a destra, a destra, a destra e a sinistra, abbiamo comprato queste lasagne, quelle già fatte, vediamo, assaggeremo, aspettiamo Buonasera, è un po' una lunga agonia, no diciamo che abbiamo avuto un grande aiuto da Andrea, Giuse e Piero Non ti muovere più di tanto che ce l'hai fatto Ho già mai toccato la ricche, se no, ti muovi e si arrabbia Noi stavamo ancora qui, con il patto Va bene, assaggiamo Vai vediamo, vediamo Com'è questa besciamella qua? Ah, la lasagna della domenica Amici, dove avvicinare? Sabato oggi, eh, non mi sapevo le provi, eh Brunce Ho visto la linguetta che ha preso la scossa Beh, buon appetito, dai Buon appetito Buon appetito Sai che sembra? Non lo so L'uva la cocca, che fai il coso? Poi c'è il rosso e il bianco Com'è? Il rosso e il bianco, l'uva la cocca È uguale Eh Coccola a lei È sua Oh, tutto in bocca Beh, da basta Da basta Noi siamo qui al Alla galleria San Bernardino Qui è il rosso Siamo fermi da Tre minuti Cinque minuti Eh Ok Sai che qualcuno lo sa e non è l'ultima nessuno Eh beh C'è Lilli Aspettiamo Facciamo il giro Bello Grazie a tutti Ehm Eh Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dalla stessa parte. Beh, iscrivetevi, commentate, condividete, vedete un mi piace. Ciao.